E se tengono i piedi, e faccio i piedi? Sì, faccio i piedi. E questo. E vettoria? Ci mando nemmo? No, e tu sei che fai una piedi solo tu, comunque. Dai, tre quarti di moto. Perf trait. A gillà, ciao! A gillà. Guarda, sei magra a gillà. Vai va! Allora, vai! Ma che altro? E ora un percoci. Siamo qui l'eganciava, ce lì.